poesie e aforismi no grazie calcolare tremar tutta la vita far piuttosto una visita che una strofa tornita scriver suppliche farsi quella presentare grazie no grazie no grazie no ma cantare sognar sereno e gaio libero indipendente aver l'occhio sicuro e la voce possente mettersi quando piaccia il feltro di traverso per un sì per un no battersi o fare un verso lavorar senza cura di gloria o di fortuna a qualsiasi più gradito viaggio nella luna nulla che sia farina ad altri scrivere e poi modestamente dirsi ragazzo mio tu puoi tenerti pago al frutto pago al fiore alla foglia purché nel tuo giardino nel tuo tu li raccoglia poi se venga il trionfo per fortuna o per arte non dover dare a cesare la più piccola parte aver tutta la palma della meta compita e disdegnando d'essere l'ellera parassita pur non la quercia essendo il grantiglio fronzuto salir anche non alto ma salir senza aiuto grazie a tutti